Ma cosa c'è Ugo? Cosa c'è sotto il divano? Ma che caspita c'è Ugo? Cioè guardate come guarda il divano, è tipo ipnotizzato, ma cosa c'è? Un insetto? Un topo morto? Qualcosa? Cosa c'è Ugo? Non sto scherzando, una volta Ugo per strada ha trovato un topo morto Cioè guardate che sguardo che c'ha sottofisso sotto il divano, ma cosa c'è? Ma cosa c'è Ugo? Ma perché scavi così tanto? Ma raga io ho paura, per me c'è qualche insetto È lì da mezz'ora Ugo Ok Ugo, ci metto le mani Ho paura ma ci metto le mani Perché mi guardi così Ugo? Che cosa ci sarà mai qua sotto? Ma è una pallina, ma fa schifo Ugo Guarda che schifo Tutto sto casino per una pallina così sporca? Tieni vai a giocare madonna mi hai fatto prendere un colpo, pensavo fosse un topo